Poco fa le firme, la sottoscrizione dello schema del protocollo d'intesa, carte importanti che stanno viaggiando verso Palazzo Balbi, l'alfiere della città di Chioggia, l'alfiere possiamo dire di questa iniziativa Tenue per la regione del Veneto è Marco da Dolfini. Allora Marco, consigliere regionale naturalmente, ma è una giornata importantissima per la tua peculiarità, il tuo lavoro per quello che riguarda la città di Chioggia. Sicuramente è una bella giornata nel senso proprio di evento, perché questa manifestazione porta al compimento dei vari attori protagonisti nel tema di aggregazione, Parco Delta del Po, l'Università, l'ISPRA e insieme con l'amministrazione comunale a sottoscrivere un protocollo d'intesa che poi dopo sarà sottoscritto agli uffici regionali proprio per la gestione diciamo così, in autonomia poi del parco naturale marino delle Tenue. Un risultato importante, non era scontato perché veniamo da una serie di annate difficili nella gestione, ma il passato è passato, c'è un'unità di intento, c'è un nuovo giorno, diciamo così, di gestione, si è lavorato appunto con le associazioni che si occupavano nei termini pratici e operativi, e dunque un grazie all'Associazione delle Tenue di Piero Mascalchin, le realtà come dicevo prima, l'Università, ISPRA, il Parco del Delta del Po, e che hanno contribuito con le loro esperienze a portare un contributo non da poco, e ovviamente adesso aspettiamo l'amministrazione comunale fin da subito si è impegnata a garanzia, e dunque a oggi credo che la firma a livello poi regionale sia una cosa doverosa, ecco, al compimento di tutto, ma oggi è sicuramente un momento importante che fa sì che il nostro territorio sia maggiormente ancora più attenzionato, faccia squadra con le altre realtà e soprattutto dia un'offerta importante sia nel termini di salvaguardia del territorio marino, del biodiversità, piuttosto che anche nell'ambito dell'offerta turistica, e dunque a 360 gradi, come dicevo, tutela del territorio, l'ambiente, la sostenibilità ambientale e soprattutto la possibilità poi di dare un'offerta anche nell'ambito turistico, non solo. Ecco, dunque massima attenzione sul tema, era un tema che non era per niente scontato, però posso dire che alla fine, se i risultati sono questi, possiamo dire di essere tutti quanti contenti e aver dimostrato che l'unione fa la forza, e in questo siamo tutti quanti felici di questo raggiungimento di questo obiettivo. Senti, prima si è parlato anche di rispetto da dare, rispetto da ricevere, e tu hai sottolineato anche il gioco di squadra, questa coesione con la parte sud della regione Veneto, e quindi questo sguardo che va rivolto anche verso il delta, verso il territorio denominato appunto di Rovigo. Abbiamo dei connubi importanti con la parte sud, diciamo così, della parte sud del territorio veneto, e dunque col Delta del Po, ma tutta la parte del Polesine e quant'altro. A distanza di pochissimo siamo già nel territorio polesano. Dunque abbiamo tante finalità, abbiamo tanto territorio da poter offrire in simbiosi, e dunque sappiamo cos'è Venezia, ma noi dobbiamo allargare la nostra visione proprio in direzione del Delta del Po e le opportunità che il Delta del Po ci possono dare a noi e noi contribuire al loro sviluppo e viceversa. Dunque un lavoro di squadra che, come è stato sottolineato dall'amministrazione comunale, dal sindaco, vedrà sempre più un lavoro, diciamo così, di concertazione tra le varie amministrazioni del Polesine e del Delta del Po in questo caso. Dunque abbiamo tanti connubi che ci vedono, la pesca, forme del turismo, le Tenue in questo caso, il parco del Delta del Po, insomma abbiamo tanto da poter offrire. Qualche settimana fa abbiamo avuto modo anche di andare a porre la prima pietra, il taglio del nastro della prima pietra per quanto riguarda la ciclovia di caratura nazionale, la Vento, che parte da Torino e arriverà fino in Veneto. Guarda caso passerà proprio sui territori del Polesine, Loreo, Rosolina, e anche una parte, per un pezzo, anche su Chioggia. Dunque, come si vede, c'è massima sinergia e operatività tra le varie amministrazioni, soprattutto nell'ottica di territorialità con il mondo del Polesine e con le realtà appunto del Delta del Po. Dunque anche oggi è dimostrato, si
si è dimostrato questo aspetto, e a maggior ragione cercheremo sempre di più di avere concertazione tra le realtà del territorio.